Banni! Banni! Vieni qui, vieni! Vattene Kelly, vattene che mi sporchi! Forza, vai via, vai a giocare, vai! Banni! Ma andatevene cavolo! Forza, Banni! Vai a giocare pure tu, Banni, su! Vai Kelly, vai a giocare, su! Vattene a giocare! Quanti puoi allontanare tu? Leo! Leo! Vattene a giocare, Banni!